mottetto a gianni alfani gianni quel guido salute di guido cavalcanti letto per librivox.org da pierre gianni quel guido salute nella tua bella e dolce salute significastemi in un sonetto rimatetto il voler della giovane donna che ti dice fa di me quel che te riposo e però ecco me apparecchiato sobarcolato ed andrea col arco in mano con gli strali e con moschetti guarda dove ti metti che la chiesa di dio vuol di giustizia fio fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico bernardo da bologna a guido a quella morosetta foresella di bernardo da bologna letto per librivox.org da pierre a quella morosetta foresella passossi il core la vostra salute che sfigurio di sue belle parute d'ondì la domandai perché pinella udis tu mai di quel guido favella si feci ta cappena l'ho credute che s'allegrarono e mortai ferute d'amor e di su fermamento stella con pura luce che spande soave ma dimmi amico se ti piace come la conoscenza di me da te l'ave si tosto come il vidi seppi il nome ben è così come si dice la chiave a lui ne mandi trentamila some fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico guido a bernardo da bologna ciascuna fresca e dolce fontanella di guido cavalcanti letto per librivox.org da pierre ciascuna fresca e dolce fontanella prende in liscian sua chiarezza e virtute bernardo amico mio solo da quella che ti rispose le tue rime acute però che in quella parte dove favella amor delle bellezze ca vedute dice che questa gentiletta e bella tutte nove adornezze ha in sé compiute avegna che la doglia i porti grave per lo sospiro che di me fa lume lo corre ardente in la disfatta nave mandio alla pinella un grande fiume pieno di lambie servito da schiave belle ed adorne di gentil costume fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico ballata posso degli occhi miei novella dire di guido cavalcanti letto per librivox.org da pierre posso degli occhi miei novella dire la quale è tale che piace sia al core che di dolcezza ne sospira amore questo nuovo plagio che il mio cor sente fu tratto sol d'una donna veduta la quale è si gentile ed avenente e tanto adorna che il cor la saluta non è la sua beltate canosciuta da gente vile che lo suo colore chiama intelletto di troppo valore io veggio che negli occhi suoi risplende una vertù d'amor tanto gentile ogni dolce piacer vi si comprende e move allora un'anima gentile rispetto della quale ogni altra è vile e non si può di lei giudicar fuori altro che dir questo è nuovo splendore va ballatetta e la mia donna trova e tanto li domanda di mercede che gli occhi di pietà verso te muova per quei che in lei ha tutta la sua fede e se la questa grazia ti concede mandi una voce d'allegrezza fore che mostri quella che t'ha fatto onore fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico ballata veggio negli occhi della donna mia di guido cavalcanti letto per librivox.org da pierre veggio negli occhi della donna mia un lume pien di spiriti d'amore che porta uno piacer nuovo nel core si che vi desta d'allegrezza vita cosa ma viene quanti le son presente chi non la posso all'ontelletto dire vedermi far delle sue labbie uscire una si bella donna che la mente comprendere non la può che il mantenente ne nasce un'altra di bellezza nova dalla qual par che una stella si muova e dica la salute tua è apparita là dove questa bella donna appare sto di una voce che le venda avanti e par che d'umiltà il suo nome canti si dolcemente chi si il vuo contare sento che il suo valor mi fa tremare e muovonsi nell'anima sospiri che dicon guarda se tu costai miri vedrai la sua vertù nel ciel salita fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico ballata i prego voi che di dolor parlate di Guido Cavalcanti letto per LibriVox.org da Pierre i prego voi che di dolor parlate che per vertute di nova pietate non disdegnate la mia pena a udire davanti agli occhi miei veggio lo core e l'anima dolente che s'ancide che mordo un colpo che gli diede amore ed in quel punto che Madonna vide lo suo gentil spirito che ride questi è colui che mi fa sentire lo qual mi dice e ti conven morire se voi sentiste come il cor si dole dentro dal vostro cor voi tremereste che mi dice si forti parole che sospirando pietà chiamereste e solamente voi lo intendereste ch'altro cor non può ria pensar né dire quant'è il dolor che mi conven soffrire lagrime scendon della mente mia si tosto come questa donna sente che van facendo per gli occhi una via per la qual passa spirito dolente che entra per gli miei si debilmente che oltre non puote color scoprire che il maginar vi si possa finire fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico ballata vedete che io sono un che vo piangendo di Guido Cavalcanti letto per LibriVox.org da Pierre vedete che io sono un che vo piangendo e dimostrando giudicio d'amore e già non trovo si pietoso core che me guardando una volta sospiri novella d'oglia ma è nel cor venuta la qual mi fa doler e pianger forte e spesse volte a ve che mi saluta tanto di presso l'angosciosa morte che fa in quel punto le persone accorte che dicono in fra loro quest'ha dolore e già secondo che ne par di fore dovrebbe dentro aver nuovi martiri questa pesanza che nel cor discesa ha certi spiritè già consumati i quali erano venuti per difesa del cor dolente che li avea chiamati questi lasciarono gli occhi abbandonati quando passò nella menta un rumore il qual dicea dentro vi è il tà che more ma guarda che pietà non vi si miri fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico ballata gli occhi di quella gentil foresetta di guido cavalcanti letto per LibriVox.org da Pierre gli occhi di quella gentil foresetta hanno distretta sì la mente mia c'altro non chiama che lei né disia e l'amifere sì quando la sguardo chi sento lo sospir tremar nel cuore esce degli occhi suoi là un dio ardo un gentiletto spirito d'amore lo quale è pieno di tanto valore che quando giunge l'anima va via come colei che soffrir non poria i sento pianger forli miei sospiri quando la mente di lei mi ragiona e veggo piover per l'aere martiri che struggon di dolor la mia persona sì che ciascuna vertù m'abbandona in guisa che io non so la vi mi sia sol par che morte maggia in sua balia sì mi sento disfatto che mercede già non ardisco nel pensier che amare chi trovo amor che dice ella si vede tanto gentil che non può immaginare com de sto mondo l'ardisca mirare che non convegna lui tremare in pria ed io si la guardasse ne morria ballata quando tu sarai presente a gentil donna sai che tu dirai della mia angoscia dolorosamente di quello che mi manda voi trovai però che dice che non spera mai trovar pietà di tanta cortesia che la sua donna faccia compagnia fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico ballata quando di morte mi conventrar vita di guido cavalcanti letto per librivox.org da pierre quando di morte mi conventrar vita e di pesanza gioia come di tanta noia lo spirito d'amor d'amarmi in vita come mi invita lo mio corda mare l'asso che pien di doglia e di sospir sì d'ogni parte priso che quasi sol merce non può chiamare e di vertulo spoglia l'affanno che magia quasi conquiso canto piacer con beninanza e riso mi son doglia e sospiri guardi ciascuno e miri che morte me nel viso già salita amor che nasce di simil piacere dentro lo cor si posa formando di disio nuova persona ma fa la sua vertù un vizio cadere sì camar già non osa qual sente come servir guider dona dunque dunque damar perché me coragiona credo sol perché vede ch'io dimando mercede a morte che ciascun dolor ma dita io mi posso blasmar di gran pesanza più che nessun giamai che morte dentro il cor mi traggio un core che va parlando di crudele amansa che nei miei forti guai mi affanna là ondiprendo ogni valore quel punto maledetto sia ch'amore nacque di tal maniera che la mia vita fera li fu di tal piacere a lui gradita fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico a dante io vengo il giorno a te infinite volte di guido cavalcanti letto per librivox.org da pierre io vengo il giorno a te infinite volte e trovo ti pensar troppo vilmente allor mi dol della gentil tua mente ed assai tue virtù che ti son tolte sollevanti spiacer persone molte tutt'or fuggivi la noiosa gente di me parlavi sicura le mente che tutte le tue rime avrei ricolte or non ardisco per la vil tua vita far mostramento che tu dir mi piaccia ne vengo in guisa a te che tu mi veggi se il presente sonetto spesso leggi lo spirito noioso che ti caccia si partirà dall'anima invilita fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico a guido orlandi una figura della donna mia di guido cavalcanti letto per librivox.org da pierre una figura della donna mia s'adora guido a san michele in orto che di bella sembianza onesta e pia dei peccatori è gran rifugio e porto e qual con devozione lei s'umilia chi più languisce più n'ha di conforto l'infermi sana ed è mon caccia via ed occhi orbati fa vedere scorto sana in pubblico loco gran langori con referenza la gente l'anchina duo luminara la dornan di fori la voce va per lontane cammina ma dicon che idolatra i fra minori per invidia che non è lor vicina fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico sonetto doppio di Guido Orlandi s'avessi detto amico di Maria di Guido Orlandi letto per LibriVox.org da Pier s'avessi detto amico di Maria di grazia plena e pia rosa vermiglia s'è piantata in orto avressi scritta dritta simiglia e verita se via fu del nostro signor magione e porto è di nostra salute quella dia che prese sua contia e l'angelo le porse il suo conforto e certo son chi ver lei s'umiglia e sua colpa grandia che sano e salvo il fa vivo di morto hai qual conforto ti darò che plori con Deo li tuoi fallori e non l'altrui le tue parti di clina e prendi le doctrina dal pubblican che dolse i suoi dolori li fra minori sanno la divina scrittura latina e della fede sono difenditori li buon predicatori loro predicanza è nostra medicina fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico per mandetta una giovane donna di tolosa di guido cavalcanti letto per librivox.org da pierre una giovane donna litolosa belle gentil d'onesta leggiadria tant'è diritta e semigliante cosa nei suoi dolci occhi della donna mia che è fatta dentro al cor desiderosa l'anima inguisa che da lui si svia e vanne a lei ma tant'è paurosa che non le dice di qual donna sia quella la mira nel suo dolce sguardo nel qual facer allegrare amore perché ve dentro la sua donna dritta po torna piena di sospir nel core ferita morte d'un tagliente dardo che questa donna nel partir l'igitta fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico per mandetta eran pensier d'amor quand'io trovai di guido cavalcanti letto per librivox.org da pierre eran pensier d'amor quand'io trovai due foresette nove l'una cantava e piove gioco d'amore in noi era la vista lor tanto soave e tanto quieta cortese ed umile chi disse lor voi portate la chiave di ciascuna vertù alta e gentile de foresette non abbiate avile per lo colpo che ho porto questo cor mi fu morto poi che entolosa fui elle con gli occhi lor si vol ser tanto che vider come il cor era ferito e come un spiritel nato di pianto era per mezzo dello colpo uscito poi che mi vider così sbigottito disse luna che rise guarda come conquise forza d'amor costui l'altra pietosa piena di mercede fatta di gioco in figura d'amore disse il tuo colpo che nel cor si vede fu tratto d'occhi di troppo valore che dentro vi lasciare uno splendore chi non posso mirare dimmi se ricordare di quegli occhi ti poi alla dura questione e paurosa la qual mi fece questa foresetta i dissi e mi ricorda che intolosa donna ma parve a cordellata e stretta la quale amor chiamava la mandetta giunse si presta e forte che infine dentro alla morte mi colpir gli occhi suoi molto cortesemente mi rispose quella che di me prima aveva riso disse la donna che nel corti pose con la forza d'amor tutto il suo viso dentro per per occhi ti mirò si fiso camor fece apparire se t'è grave il soffrire raccomandati a lui vanne a tolosa ballatetta mia ed entra quietamente alla dorata e divi chiama che per cortesia ad alcuna bella donna sia menata dinanzi a quella di cui t'ho pregata e se la ti riceve dilli con voce leve per mercevegno a voi fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico per mandetta o tu che portini gli occhi sovente di Guido Cavalcanti letto per LibriVox.org da Pierre o tu che porti negli occhi sovente amor tenendo tre saette in mano questo mio spirito che vieni lontano ti raccomanda l'anima dolente la quale ha già feruta nella mente di due saette l'arciere soriano alla terza apre l'arco ma si piano che non m'aggiunge essendoti presente perché seria dell'alma la salute che quasi giace infra le membra morta di due saette che fan due ferute la prima da piacere e disconforta e la seconda disia la vertute della gran gioia che la terza porta fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico per mandetta donna mia non vedestu colui di Guido Cavalcanti letto per LibriVox.org da Pier donna mia non vedestu colui che in su lo core mi tenea la mano quando ti rispondea fiocchetto e piano per la temenza degli colpi sui e lì fu amore che trovando noi me core stette che venia lontano a guisa ad un arcer presto soriano a concio sol per uccider altrui e trasse poi degli occhi tò i sospiri i quai mi saettò nel corsi forte chi mi partì sbigottito fuggendo all'or ma parve di sicur la morte accompagnata di quelli martiri che soglion consumare altrui piangendo fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico per mandetta noi siamo le triste penne sbigottite di guido cavalcanti letto per librivox.org da pierre noi siamo le triste penne sbigottite le cisoiuze e il coltellino lente che avemo scritte dolorosamente quelle parole che voi avete udite or vi diciamo perché noi siamo partite e siamo venute a voi qui di presente la ma che ci movea dice che sente cose dubbiose nel cuore apparite le quali hanno l'estrutto sì costui e danno il posto sì presso alla morte c'altro non è rimaso che sospiri or vi preghiamo quanto possiamo più forte che non sdegnate di tenerci noi tanto un poco di pietà vi miri fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico a Nerone Cavalcanti novelle ti so dire odi Nerone di Guido Cavalcanti letto per LibriVox punto org da Pier novelle ti so dire odi Nerone che bondel monti treman di paura e tutti fiorentinno li assicura udendo dir che tu ha cor di leone e più treman di te che d'un dragone veggendo la tua faccia che si dura che non la riterria ponte né mura se non la tomba del re faraone d con tu fai grandissimo peccato si alto sangue voler di scacciare che tutti vanno via senza ritegno ma bene ver che ti largarlo pegno di che potrai l'anima salvare se fossi paziente del mercato fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico ballata in un boschetto trovai pasturella di guido cavalcanti letto per librivox.org da pierre in un boschetto trovai pasturella più che la stella bella al mi parere cavelli avea biondetti e ricciutelli e gli occhi pien d'amor c'era rosata con sua verghetta pastorava agnelli e scalza di rugiada era bagnata cantava come fosse innamorata era adornata di tutto piacere d'amor la salutai mantenente e domandai se avesse compagnia ed ella mi rispose dolcemente che sola sola per lo bosco gia e disse sacci quando l'augell pia allora disia il mio cor drudo avere poche mi disse di sua condizione e per lo bosco augelli audio cantare fra me stesso dicea ora è stagione di questa pasturella giò pigliare mercele chiesi sol che di baciare d'abbracciare se fosse volere per mammi prese d'amorosa voglia e disse che donato m'ave al core menommi sotto una freschetta foglia là dove io vidi fior d'ogni colore e tanto vi sentio gioia e dolzore che dio d'amore parve mi vedere fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico farinata degli uberti a guido guido quando dicesti pastorella di farinata degli uberti letto per librivox.org da pierre guido quando dicesti pastorella vorrei t'avessi detto un bel pastore che si conven ad omo che voglio onore se vol contar verace sua novella tutt'or verghetta a via piacente bella pertanto l'utudir non ha fallore chi non conosco re né imperatore che non l'avesse agiata camerella ma dicem un che fu te cal boschetto il giorno che si pasturan gli agnelli che non s'avide se non d'un valletto che cavalcava ed era biondetto ed avea li suo panni corterelli però rassetta se vuò tuo mottetto fine fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico ad un amico se non ti caggia la tua santa lena di guido cavalcanti letto per librivox.org da pierre se non ti caggia la tua santa lena giù per l'occolto tra le dure zolle e vengi amando un forese folle che la stropicci e rendela ti appena dimmi se il frutto che la terra mena nasce di secco di caldo o di molle e qual è il vento che la narca è tolle e di che nebbia la tempesta è piena e se ti piace quando la mattina odi la voce del lavoratore e tramazzare della sua famiglia io ho per certo che se la Bettina porta suo ave spirito nel core del nuovo acquisto spesso ti ripiglia fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico a manetto portinari guata manetto quella scrignotuzza di guido cavalcanti letto per librivox.org da pierre guata manetto quella scrignotuzza e pon ben mente com'è divisata e com'è drittamente sfigurata e quel che pare quando ella sagruzza or se la fosse vestita ad un uzza con un cappello e di velso golata ed aperisse di di accompagnata da alcuna bella donna gentiluzza tu non avresti iniquità si forte né si saresti angoscioso d'amore né tanto involto di malinconia che tu non fossi a rischio della morte di tanto rider che farebbe il cuore o tu morresti o fuggiresti via fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico ballata la forte nuova mia disaventura di guido cavalcanti letto per librivox.org da pierre la forte la forte nuova mia disaventura ma desfatto nel core omnidolce penser chi avea d'amore desfatto ma già tanto della vita che la gentil piacevol donna mia dell'anima destrutta s'è partita sì chi non veggio là dove ella sia non è rimasa in me tanta balia che io dello suo valore possa comprendere nella mente fiore ven che m'uccide un sottile pensiero che par che dica chi mai non la veggia questo tormento disperato e fero che strugge e dole incende ed amareggia trovar non posso a cui pietà techeggia mercedi quel signore che gira la fortuna del dolore pieno d'angoscia in loco di paura lo spirito del cordo lente giace per la fortuna che di me non cura cavolta morte dove assai mi spiace e la speranza che è stata fallace nel tempo che si more ma fatto perder dilettevole ore parole mie disfatte e paurose là dove piace a voi di gire andate ma sempre sospirando e vergognose lo nome della mia donna chiamate io pur rimango in tanta avversitate che qual mira di fuori vede la morte sotto il mio colore fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico ballata per chi io non spero di tornare giamai di guido cavalcanti letto per librivox.org da pierre perché io non spero ti tornare giamai ballatetta in toscana va tu leggera e piana dritta la donna mia che per sua cortesia ti farà molto onore tu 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 porterai novelle di sospiri piene di doglia e di molta paura ma guarda che persona non ti miri che sia nemica di gentil natura che certo per la mia disavventura tu saresti contesa tanto da lei ripresa che mi sarebbe angoscia dopo la morte poscia pianto e novelle dolore tu senti ballatetta che la morte mi stringe sì che vita m'abbandona e senti come il cor si sbatte forte per quel che ciascun spirito ragiona tant'è distrutta già la mia persona che io non posso soffrire se tu mi vuoi servire mena l'anima teco molto di ciò ti preco quando uscirà del core de ballatetta mia alla tua amistate quest'anima che trema raccomando mena la teco nella sua pietate a quella bella donna a cui ti mando de ballatetta dilli sospirando quando li sei presente questa vostra servente ven per istar con voi partita da colui che fu servo d'amore tu voce sbigottita e deboletta che esci piangendo dello cordo lente con l'anima e con questa ballatetta va ragionando dell'astrutta mente voi troverete una donna piacente di si dolce intelletto che vi sarà diletto starle davanti ogni ora anim e tu l'adora sempre nel suo valore fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico così ma viene donna mia valente letto per LibriVox.org da Pierre così ma viene donna mia valente come all'orbo che sogna vedere mentre che sogna sta allegro e godente e poi si sveglia e torna gli martire e questa pena avviene a me sovente che in tra le braccia me vi posso avere poi mi risveglio e non trovo niente da tale vita mai non vorria partere io veggio che lo sonno è traditore così mi fura e non sento niente così mi aggiunge con madonna mia così mi face come lo ladrone e fami stare in pace ed in tormento se mal ci desse gran mercè faria fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico lasso sovente la vostra amistate letto per librivox.org da pierre lasso sovente la vostra amistate chiero permesso che non mi riviene forse per colpa è di vostra beltate che lo messaggio innamora e distiene poi non vi dice in tutto veritate e mi fa star indisperata spene così morraggio innanzi che saggiate che in tale guisa di voi mi soviene e tanto temo la vostra orgoglianza carditanza mi tol di guarire se da voi io non agio altra sembianza altrui s'allegra dello mio martire se voi non vi muovete a piatanza davanti voi vedrete me morire fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico come all'infermo che giace ma viene letto per LibriVox.org da Pierre come all'infermo che giace ma viene che in giorno in giorno i spera di guarire ma lo gran male che forte lo tiene non lascia so speranza al fin venire così madonna tenendomi in pene mi face quasi languendo perire lo suo piacere ma tenuto in spene credendomene ancora per quel gioire e come quel che della sete pere che nello fiume tutt'ora si bagna e sta fino agli denti e non può bere onde il mio cuore se ne parte e lagna ed a madonna gran mercene chere che non lasci perir poi che lo sagna fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico lo gran tormento che insieme patemo letto per librivox.org da pierre lo gran tormento che insieme patemo gentil madonna perché adviene io vamo e voi m'amate e insieme semo d'uno volere eppur vivemo in pene lasso tapinome perché dolemo poi che siamo d'un volere e d'una spene certo madonna che mal provvedemo ad uccidere l'un l'altro non sta bene ma veramente credo indivinare la cosa che ne fa la pena avere cioè lo gran tormento che patemo che l'uno all'altro si dotta parlare ma chi ben ama non deve temere ben ha ragione se entrambi peremo fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico non posso più soffrir tanto martire letto per librivox.org da pierre non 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 posso più soffrir tanto martire come ho sofferto per voi donna mia che dio fui sempre fermo ad ubbidire d'accoglier quella rosa di verdura però dimando d'amor guidardone fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico l'oscura morte vorìa che venesse letto per librivox.org da pierre l'oscura morte vorìa che venesse e mi traggesse di tanto penare ch'io non fesse dimora a dio piacesse forte me ne incresce l'upur di mandare saria mi vita se ciò advenesse del mondo uscesse e non più dimorare che tanta pena mi raddoppia e cresse dirlo potesse il mio cor e mostrare a voi che mi struggete in tal maniera come la cera che dal fuoco apprisa non ha difesa e sempre più s'alluma peccato fate che sete si fiera onde il mio cor dispera di tal guisa mia mente assisa veggio si consuma fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico il povero gentil e vergognoso letto per librivox.org da pierre il povero gentil e vergognoso anziché chiere lassasi morire e innanzi al ricco mostrasi goffoso credendo che gli deggia sovenire ma lo cortese e benaventuroso vede in sua vista con teme di dire per gran pietate lo chiama inascoso e dona di conforto di guarire così divien cui l'amore ha conquiso che per vergogna di mandar non osa ma per sembianti mostra ciò che ha in mente dunque mercesaria fosse piatosa la sua donna e in cui l'amor l'ha priso di sovenire lo suo benvoiente fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico sonar bracchetti cazzatori i zare letto per librivox.org da pierre sonar bracchetti cazzatori cazzatori zare lepri levarsi ed escridar le genti ed guinzaglio uscir veltri correnti per bella piaggia voler imboccare assai credo che degia dilettare libero core ed uom di intendimenti ma fra gli amorosi pensamenti da uno sono schernito in tale affare e dice mi sto motto per usanza ecco la leggiadria di gentilcore per una si selvaggia dilettanza lasciar le donne e l'orgai a sembianza allora temendo non lo senta amore prendo vergogna onde mi vien pesanza fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico tutto lo mio desio agio in lo flore letto per librivox.org da pierre tutto lo mio desio agio in lo flore e la speranza mia in lei ho posto però che delle donne è lo fiore sempre ad ella in amor mo posto che il cor suo in gioia sempre flore però il mio ben in lei ho riposto sì c'altra donna mar non curo un fiore se non in lei servir maggio proposto tanto in lei penso che non so che faccia poiché di tutte l'altre è la più gente lo mio cor e la mente a lei si danno che quando appare sua lucente faccia rende gioioso non che a sua gente dunque si osservo non come il segno ad anno fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico ormai ben veggio che lo mio solaccio letto per LibriVox.org da Pierre ormai ben veggio che lo mio solaccio certo madonna è sol di voi vedere et voi non vedendo i mi disfaccio sic altra cosa non mi può valere et la dolorosa pena che io faccio agio gran tema non vi sia spiacere però la voglia mia non vi taggio sperando che cangiate lo volere mestier è che io mi allegri alle fiate e mi conforte di vostra veduta poiché non sia di vostra volontate un dio mi allegro di vostra venuta poiché agio vista la vostra abeltate che il mio conforto in gran ben rimuta fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico mio intendimento è posto tanto altero letto per LibriVox.org da Pierre mio intendimento è posto tanto altero che nessun mi può di appareggiare che sia terreno secondo che io spero ben agio al giorno che io prisi ad amare si gentil cosa non è il specchio che ero ove mia d'ombra possa assimiliare guardando in esso di vegno mai nero ed agio a schifo che mi vuoi pigliare prendermi lascio come il tigre faccia al cacciatore non si sente colpire tanto rimira lo specchio verace e solo il cirro del quale udito dire che il ditto della gente porta in pace che non può ria tanta gente scherlire fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico al mondo non è cosa caggio in core letto per librimox.org da pierre al mondo non è cosa caggio in core se non voi amoroso mio diletto ed agio si commesso in voi il mio amore che se io lo perdo mai ben non aspetto la rimembranza codi voi spessore mi fa bagnare gli occhi il viso il petto vivo doglioso in fuoco ed ardore tanto è in voi lo mio amor constretto ahimè lasso dolente e faraggio veggendo che vi piace la mia morte hai amor mio ed io v'amo cotanto s'io vo falsato altra scusa non agio se non di sofferire pena forte pur che l'vin cresca donna il mio compianto fine della poesia questa registrazione è di dominio pubblico fine delle rime di guido cavalcanti chineso